Pensavo che il campionato era finito, ma non cacolavo il fallito, il campionato non è finito. Rimbambito, sbaglia formazione e mozzicone, da una speranza parruccone, il campionato non è finito, sei un fallito. Pensavo che il campionato era finito, ma non cacolavo che sei un fallito, il campionato non è finito. Rimbambito, sbaglia formazione e mozzicone, da una speranza parruccone, il campionato non è finito, sei un fallito. E se non hai capito, Sarri out. Grazie a tutti.